bianco c'era una volta un frutto tondo come una palla io sono la strega cattiva di biancaneve il serpente eva l'amila ho visto una bella fila e vorrei proprio darle un corsetto brava grazie il mio nome è strega guglielmo strega io sono A gmuto che tipo di vela adesso basta adesso basta Adà Ado Muccio Ado Mello dov'è dov'è oh ma ti lo vedo arrivare la mia facile idea ma questa è la mela che ho dimenticato per andare alla festa scusa professore potete notare la mela tra le quattro ho visto che è molto vigliesta biancane mi scusi mi serve io lo ammazzo quello che è e anche tu bisciaccia andiamo no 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 Ado Muccio aspetta no no ma cosa fai bambini la storia di Ercole me la fate raccontare dalle vostre maestre grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti